qui ho capito eh, io sto più in là che c'è il sasso e non scivolo lungo? E' un'altra cosa che ho capito, è un'altra cosa che ho capito, è un'altra cosa che ho capito, è un'altra cosa che c'è il sasso? Il problema è che tu sei così Ciao ragazzi, buona domenica Ciao Poi distanti Porco Giuda Poi adesso Non si fa il sole ma No, no, ma è affuso di bestia Ma Sandro cos'è che ha costato? Non lo so, non ho neanche sentito Non capisco E arriveranno